la prima. Vai, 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 vai!
questa Mini Cooper è la prima vettura di classe. L'anno scorso invece di supercampionato con una Mercedes AM10. Appunto per Francesco Montagna, mentre Leonardi un veterano delle cronostrade, anche della Coppa Antonio, uno di pochi a aver corso in tutte e tre le configurazioni del tracciato, Antonio Marco, Gabriele Giacomo e Marco Giacomo. Che si divide tra appunto servizista, tre vetture e appunto questa Ferrari che è condotta quest'anno anche da Alessandro Gabrielli con la 488 Challenge classe Supercup divisione 1. Allora abbiamo il tempo di Gabri Driver a 2:49 e 60. Gabrielli quinto in campionato, sta scoprendo un po' questa nuova vettura dopo di essere andate con la
attraversare mo. O no? Aspetta.